Musica Dov'è a passare il seguito nuovo? No, il raccordo è qua Ah, per me Senti come è morta anche la macchina Io prima me l'avevo imparato, non volevo muovere Senti come è morta anche la macchina Io continuo a fare una macchina Vittorio Qui Quattro Qui Per me Quattro Per me Per me Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.